4 anni fa la tempesta Vaia devastò le Dolomiti e le Prealpi venete. Distrutte decine di migliaia di ettari di foreste alpine di conifere, oltre 15 milioni di alberi abbattuti. Un fenomeno senza precedente in quanto ad intensità, nessuna cronaca antica pervenutaci riporta un disastro del genere. L'uragano, assolutamente imprevedibile sino a poche ore prima, si era formato a causa della coincidenza di una serie di fattori nel contesto di una potente perturbazione di origine atlantica che aveva interessato anche la Svizzera, l'Austria e la Slovenia. Piogge fortissime e raffiche che toccavano i 200 km/h. Più che di tempesta, forza 10 della scala Beaufort, si dovrebbe parlare di un vero e proprio uragano. Lo scirocco, infatti, aveva raggiunto la forza 12, la più elevata del sistema classificazione empirica internazionale. L'unità di crisi attivata dalla Regione del Veneto ha catalogato l'evento come peggiore rispetto all'alluvione di Venezia del 4 novembre 1966, che comunque interessò tutta la regione, e all'alluvione del Veneto del 2010. L'ARPAV, Agenzia regionale per la protezione ambientale del Veneto, nei primi 3 giorni aveva misurato fino a 715,8 mm di pioggia. Sono crollate case, strade, ponti, abbattuti innumerevoli tralicci, lampioni e antenne. Problematico il ripristino delle linee elettriche. Vaia ha direttamente o indirettamente causato la morte di 5 persone. Hanno perso la vita anche un vigile del fuoco impegnato nei soccorsi. Thank you.